Ehi! Scusa tanto, la devo proprio far aggiustare questa porta, questa stronza si chiude sempre da sola. Dimmi pure. Certo. Allora, volevo solo scusarmi per ieri notte, mi sento in colpa, non volevo che le cose sfuggissero di mano. È tutto ok, tranquilla. È normale una festa di venerdì sera, ma sulla musica ho molto da ridire. Come dici, scusa? Sì, chi erano? I Drew Hill. Ok, il Cisco pre-Tong Song era un fico. Sì, ma non dimenticare il Cisco post-Tong Song. Giusto. Comunque, per cercare di sentirmi meno in colpa, io ho pensato di chiederti se posso invitarti a pranzo, per farmi perdonare per non averti fatto dormire. Fico, sì, va bene. Grande!